Immensa, la montagna solcata da colate di magma incandescente e sormontata da un cupo ombrello di fumo. Immensa, scossa dal brontolio sordo delle esplosioni, mentre lingue di fuoco scintillanti, protese nell'aria e furiosi zampilli di lava, ricadono nei vortici. Immenso, il vulcano che getta dall'ovest la sua lunga ombra nera sulla pianura. La verde pianura, piena di lunghi filari di olivi, dalle braccia protese verso l'infinito, piena di folti aranceti, dai rami coperti di candidi fiori. E all'est, il fiume. Il grande fiume lento, dove ruscelli e torrenti gettano le acque limpide, il grande fiume lento dove gli armenti spengono la sete. E dalla pianura, tra i lunghi filari di olivi, le braccia tese all'azzurro, alzo gli occhi a guardare l'immensa montagna e invoco che non si risvegli e che torrenti di lava non scendano sui suoi larghi fianchi e che la terra non tremi. Con gli occhi socchiusi e il pensiero assorto, vedo torrenti di fuoco galoppare sprizzando scintille, scendere inesorabilmente, distruggere i pascoli, travolgere gli olivi, annientare la verde pianura e vedo nella mia mente la salvezza arrivare dal fiume. Vedo le acque gonfiarsi, rompere gli argini, rigurgitare sui verdi prati, correre impetuose nei campi e restare in uno scontro immane l'avanzata delle colate di fuoco in un'orgia di vapori sibilanti nell'aria. Questa, penso, l'unica salvezza. Questa, la sola speranza. E allora invoco che la pioggia scenda sempre più scrosciante nelle acque limpide dei ruscelli e canali e torrenti che vanno verso il fiume, perché le acque trabocchino e avvenga l'inondazione. E perché resti impietrita, impotente e fredda la lava ardente. Questa, penso, l'unica via d'uscita. Io so che la potenza dell'acqua vince la potenza del fuoco. Io so che una marea di infinite deboli gocce può spegnere la forza di infinite fiamme violente. L'unica via d'uscita, l'inondazione. E ancora con gli occhi socchiusi e il pensiero assorto, vedo una grande, placata distesa d'acqua che copre tutta la verde pianura. La verde pianura. La cerco invano. Dove sono gli olivi? Non vedo più le loro braccia protese verso l'infinito. Non vedo i folti aranceti dai rami coperti di candidi fiori. Non vedo gli armenti. Non vedo nemmeno me stesso, perché sarò stato travolto dalla piena. E avrò cessato di esistere. Vedo soltanto un volo di uccelli sorvolare le acque e cercare dove posarsi, e poi, dopo ampie volute, puntare all'ovest. E allora, di colpo la scorgo. È ancora lì, la montagna. L'immensa montagna solcata da ruscelli di lava c'è ancora. E quando, sotto i raggi del sole, lentamente le acque si dissolveranno, e sulla pianura un nuovo alito di vita rinverdirà gli olivi, la minaccia non sarà finita. Così riapro i miei occhi, distolgo il mio pensiero assorto in previsioni di incubi e in assurde speranze, e continuo paziente a trasportare zolle di terra, ponendole una sull'altra per giorni e giorni, per anni e anni, una sull'altra, pazientemente. Il lavoro è duro, il lavoro è lungo, terra su terra, una zolla alla volta. So che una vita non basta. So che il mio ultimo sguardo non potrà vedere compiuta la collina e che dovranno trascorrere secoli prima che sia così alta da non temere più il fuoco della grande montagna di lava, da non temere più l'acqua straripante dal letto del fiume. Ma quando sui dolci pendii germoglieranno i semi e nuovi rami protenderanno le braccia verso l'infinito e tutto sarà un trionfo di vita, so che la grande montagna non potrà più bruciare gli aranceti in fiore. E so che il grande fiume non potrà più affogare gli armenti assetati. E finalmente, gli uccelli potranno posarsi in eterno sui rami degli olivi.